Ma che sciopare la macafuta però, eh? Oh! Va bene, lasciamo che sia Fofò a decidere chi vorrà per schiava. Sì, lasciamo decidere a lui. Scusate se è il replico di cui state parlando. Di Dì, Fofò, di Dì, Fofò, di Dì, di Dì, di Dì, di Dì, di Dì, di Dì, di Dì. Ti faccio scioccare gambe a tutte e tì? Ida, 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 e ti succo l'altra gamma? Non è con me. Tu non valli l'imbecille. Io non sento niente. Siediti. Sì. È vero, Fofò non senta niente. Lo sa' giù, per questo è ancora vivo. Sei tu che lo hai provocato. Perché al cuore non si comanda. Per questo ti hai trasferito nell'appartamento di sopra. Mi ho innamorato dal primo momento che l'ho visto. E io sempre l'ho saputo. Di quanto ti hai preso il numero di telefono dal morbidetto dell'ingresso? Se sapessimo come mi tremavano le gambe quando normalmente ci chiamavo. Cioè, Ida, era la pazza della telefonata. Ida, Ida. E adesso che lo sai, risponderai al mio sentimento. Orsetto. Dì, ne chiedi, brata cullale. Hai finito il tuo sfocco gioco. Invingarda, subtola, ingannatrice, falsa, ipocrita, buttana. Ciulissi in italiano. No, ciulissi dei cori. E lei che ci fa qua? Io ero venuta per dare a Fofò la fidola di Superlock. Non sapete chi ha pinno? Oh, basta, non me la prendo questa pillola. Non me la prendo per 10.000, per 30.000, per 50.000 e manco per tutte le euro di questo mondo. Oh, va che? Ora ci mettiamo a rischiare qua di prenderci delle malattie. Io non voglio rischiare di prendermi delle malattie, chiaro? Io non ho voglia di fare nuove esperienze. Cosa posso fare per legarti alla mia passione? Dì, ne chiedi! E io, forse... Lei chi? Tu mi spezzi il cuore. Io ti spezzo il cuore, io ti spezzo il corpo. Non puoi con me ne... Avanti, fuori a tutti e qui. Rich, andiamo. Subito. Non vi facete aprire in più. Io non sento niente. Ma vedi che giornata dopo. Basta, basta, basta. Questo super long-set è stato la causa di tutti i guai di oggi, signor Fofo. Tutto piscianetto. Ha fatto bene a non prendere la pivola. La vedo che è un po' pallido, se ne avesse un po' con l'acqua. Grazie, grazie. Come ci sei? Io pregavo, io non... Ho fatto benissimo a non prendere questa pivola. Non finisci, se ne ho poco... Tocco, lo sa perché...